Dopo 5 anni di guerra rovinosa, che aveva provocato milioni di morti, tornavo ad essere un borghese. Per i medici ero clinicamente guarito. All'ospedale, prima di essere dimesso, mi furono sostituite le stampelle con un bastone. A casa avrei continuato la convalescenza, o meglio, l'agonia. Sono qui. Benvenuto, signor Ford. Franz mi parla, ma io non riesco ad ascoltare ciò che dice. I miei occhi, i miei sentimenti sono soltanto per la natura che mi circonda. Le valli, i prati, i boschi fanno parte del giardino mitico della mia infanzia. Li conosco tutti, angolo per angolo, cespuglio per cespuglio. Ed è in questa pace che ho deciso di seppellire un uomo e, se possibile, inventarne un altro me stesso. Quando avete ricevuto la mia lettera? Ieri mattina. Abbiamo fatto appena in tempo a preparare la sua camera. Quasi non volevamo crederci. E invece sono qui. Ho deciso di venire a vivere in campagna. Non abbiamo cambiato nulla dopo la sua partenza. Vi ringrazio molto. Chi è?
Non sembra più lui da quando è arrivato. Non ha sorriso neanche una volta. Eppure ha tutto. Non gli manca nulla. La guerra. Chi è? Avanti. Buongiorno, signore. Oh. Mi scusi. La colazione del signore. Posala sul segreterio. E anche oggi non ha quasi toccato cibo. Da quanto tempo va avanti così? Ma è arrivato la seconda domenica di Pasqua. Dopodomani è l'ascensione. 1, 2, 3. Sono 4 settimane. Non può continuare in questo modo. Non sarebbe meglio chiamare un dottore? Già, ma se poi si secca?
Chi sei? Rispondi. Stai ferma, dimmi chi sei. Hai paura di me? Franz? Sì? Chi è la bambina? Eva? Una nostra nipote. Una zolletta. Vive qui nella tenuta? Sì. Scusi. Vede, signor Paul, è la figlia di un mio fratello morto in guerra e la madre, dopo la sua morte... È fuggita con un vagabondo. E poiché siamo gli unici parenti, abbiamo dovuto occuparci di lei. Ecco lo strudel. È appena sfornato. Te l'avevo detto di non dare fastidio, ma tu hai voluto fare di testa tua. Invece di fare l'intrusa nell'appartamento del signor Paul, Sì. potresti aiutarmi in cucina. E poi non dovresti dimenticare che questo me lo avevi promesso. È vero o non è vero? Buongiorno. Se ieri ti ho spaventata, devi scusarmi. Non volevo. Peccato. Speravo che diventassimo amici. Suoni molto bene. Sono le mie mani che suonano. Non bastano le mani. La musica vuole l'anima. Non c'è più anima dentro di me. Ti trovo molto cambiato. Capita. Ti ho visto a cavallo. Sembravi indemoniato. La guerra ti ha dunque tanto trasformato? No, sono sempre lo stesso. Non è vero. Cos'hai?
Che ti è successo? Vuoi parlarmene? Non posso spiegarglielo adesso. Devo proprio andarmene, ma ritornerò a suonare. Doveva succedere. Qualcosa mi diceva che doveva succedere. Non è più lui. Sì. Chissà cosa si è portato dietro da questa maledetta guerra. Le gocce, per favore. 2 gocce con un po' d'acqua. Sono lì sul segretere. Ecco. Scusi, signore.
Eva! Eva! Dove vai? Avanti. Buongiorno. Oh, entra, caro amico. La sua camicia. Oggi è proprio una bella giornata. Ha ragione. Nel mio letto di ferro all'ospedale non ero mai riuscito a fare previsioni sulla mia futura esistenza, né riuscii a farne poi, alla ricerca com'ero di un altrove. Ma ad un tratto, come in una favola, una fata impura m'aveva fatto apparire dinanzi una piccola Venere contadina, capace di provocare istinti senza provarne. Ed io che ne avevo subito l'incanto, compresi che potevo tornare al piacere dell'immaginazione. Decisi così di annotare giorno per giorno le mie esperienze con lei. Brava. Ecco, così. Bellissima. Così. Brava. Ecco. E adesso, mia piccola Eva, finalmente la mia vita può avere un significato. Così, accanto a te. Ti piace? È stupenda. Prima era solo un foglio bianco.
avuto un vestito così bello. La ringrazio molto. Sono contento che ti sia piaciuto. Come sa che oggi compio 12 anni? Beh, l'ho capito ieri guardandoti negli occhi. Come negli occhi? Ho visto nei tuoi occhi che qualche cosa in te stava cambiando. Mi stai prendendo in giro? Ho un'altra sorpresa per te. E qual è? Aspetta e vedrai. Su, su, vai! I signori desiderano? Io vorrei un gelato. Un gelato per la signorina e un cognac per me. Eva. Sai, Eva, una signorina non dovrebbe mai ordinare direttamente. Dovrebbe chiedere al suo cavaliere ciò che desidera. Eva. Eva. Che c'è? Ti sei stancata della mia compagnia? Oh no, è che mi stava guardando. Molti ti guarderanno. Ti accadrà spesso. Non meravigliarti. Ma perché? Ma perché tu sei molto carina. E quindi gli altri mi invidiano. Oggi, vedi, tu sei la mia piccola dama. E io non ho intenzione di dividerti con nessuno. Mangia il gelato adesso. Eccoci, siamo arrivati. Finalmente. Oh! Com'è bello. Sai, non credevo che fosse tanto grande. È un piacere vederti così felice. È meraviglioso. Avrei tanta voglia di fare una gita in barca. Sarà una gioia per me accompagnarti. Prego.
tardi. Stavo sognando. Anch'io. Ti sei divertita? Oh sì, è stata una bellissima giornata. Sono proprio contento che ti sia piaciuto il lago di Luxembourg. Sai una cosa? Mi piacerebbe tornare qui un'altra volta. Senti, Eva, c'è un luogo che un giorno mi piacerebbe tanto farti conoscere. E qual è? Indovina? Non lo so. Parigi, Eva, Parigi. È una città meravigliosa, fantastica. Non puoi immaginare come sia bella. Vedrai, rimarrai sbalordita. I bistrò di Saint-Germain, i lungosenna. Vedrai come sarai felice. Sarà stupendo. Grazie. Signor Paul! Signor Paul, è arrivato. La cavalla è pronta? È in pieno calore, questo è il momento migliore per la monta. Allora possiamo andare. Alla stalla, Joseph. Oggi tocca a te. È un esemplare stupendo. Ah, certo, è il migliore della zona. Mi piace proprio. Ah, e allora... È pronto? Perché chiudi? Non sono spettacoli per bambini. Ti ho detto di no. Ma non dovevamo farci compagnia. Certo, Non siamo più amici? tu non sei più... Vedi, Eva, ci sono certe cose che le bambine non possono vedere né fare. Lo capisci? Io non sono più una bambina. Tu sei un uomo e io sono una donna. Excusez-moi, mademoiselle. Est-ce que je peux vous demander la permission de fumer?
e non riuscendo a precisare nella fanciulla la natura della sua ambiguità. Mi trovavo a vivere un'esperienza manichea fra l'amore sensuale e l'amore puro. Quando parti per Vienna? Non lo so, tra 1 o 2 settimane circa. E starai via molto? No, non credo, soltanto per qualche giorno. Non mi dimenticherai, vero? Dimenticarti? No, davvero. Ormai è impossibile. Andiamo, voglio mostrarti un segreto. D'accordo. Ma dove mi stai portando? Vieni. Sta piovendo. Vieni, ripariamoci. Perché sei diventato così serio? Io credevo che ti avrebbe fatto piacere venire qui con me, solo. Sì, certo. Se è così, ti prego, sorridimi, su, cerca di sorridere. Ma sei tutta bagnata. Questo la zia non me lo perdonerà di certo. No, non preoccuparti. Faremo asciugare tutto. Sì. Vedi, venivo qui ogni volta che mi capitava di essere triste o infelice. E ora? Non lo sei più? No, da quando tu sei arrivato qui a Maria Lanzendorf non lo sono più. Anch'io, sai, ora sono felice. Sai, ho voluto scrivere una storia su questa mia felicità. Ecco, vedi, è la storia di un uomo e di una donna. Una piccola donna che salva un uomo disperato. Disperato. Un uomo disperatamente solo che torna dalla guerra. È la tua storia? No, è la nostra storia. E io ti ho salvato? Sì, certo, mi hai salvato. E quando sono tornato dalla guerra, avevo deciso di farla proprio finita. Ho pensato fino a quando non ho capito che tu eri molto, molto importante per me. Mio piccolo Eva.
Eva, vieni con me in paese? Sì. Scusami, sai? Ne avrò soltanto per 5 minuti. D'accordo, ti aspetto. Ecco, vedi? Trovi qualcosa? Ma no, dovrebbe essere forse più giù. Guarda dall'altra parte, no, perché mi hanno detto che c'era comunque. Ecco a lei. Sì, forse. Ecco, trovato. Tenga, grazie. Guarda, sì. No, forse sì, ecco. Leggi tu che non ho le occhiali. Una lettera raccomandata espresso per Vienna. Quanto tempo pensa che ci metterà ad arrivare? 2 o 3 giorni. Ah, e quant'è? 100 scellini. Grazie. Buongiorno. Ma che bravo! Bravo, bravo! Attenzione, attenzione! Ora andrò a rappresentarvi un numero eccezionale! Per la prima volta verrà eseguito in questa piazza! Solo il pubblico di Berlino, Vienna e Parigi ha avuto il piacere e l'onore di ammirarlo! Avvicinatevi! Avvicinatevi, signore e signori! Approfittate di questa grande occasione! Il Circus Finelli vi mostrerà delle cose incredibili! Guardate con tutta la sua potenza Ercole Finelli! Venite! Venite! Non perdetevi questo spettacolo! Nessuno di voi vuol controllare? Prego, non abbiate timori! Guardate, signori! Questo è acciaio! Acciaio verdissimo! Vuole controllare, signore? Questo è acciaio! Vuole controllare lei, signore, se le catene sono ben saldate e abbastanza strette? Con la sola forza dei muscoli, ecco che queste mie catene salteranno. Signori, avete qui davanti a voi Ercole! E voilà.
Eva! È gente che devi evitare. Sono zingari, vagabondi. Da quella sera in cui vidi Eva accarezzare il suo corpo nudo nella tinozza, incominciai a vivere un'esperienza onirica ossessiva, nella quale il mio cervello attendeva che riapparisse. Ed ella, puntualmente, si ripresentava con il suo aspetto di ragazzina precoce. Mi invitava, con la seducente ambiguità del suo sguardo di donna, La signora Marchesa von Norman, il nostro autore. Il professor Schumann, la sua affascinante figlia. Il professor Schumann è un eminente critico, una delle più autorevoli penne di oggi. Ed eccovi un talento ritrovato. Oh, Paul, stavo dicendo alla signora che la relazione amore e sofferenza è un tema che io trovo irresistibile in tutte le storie d'amore. Giusto, condivido la sua osservazione. Buonasera. È un uomo molto affascinante, c'è qualcosa vero? in lui che... Max esprime sempre opinioni stravaganti. Ho letto il suo libro, lo trovo molto espressivo. C'è uno spleen profondo nella storia. In certi momenti ho provato quasi un senso di vertigine. La ringrazio, signora. Buonasera. A più tardi. A più tardi. È un libro insolito, davvero molto interessante. Ma che ideali! Sono dei cialtroni, dei veri cialtroni. Sono stata a Parigi. L'austerità degli anni di guerra si è completamente dissolta. Le signore si fanno sempre più eleganti. Ah, sì, è vero. Quest'anno i cappelli si portano a cloche e i tessuti hanno dei colori... Mi scusi, dov'ero rimasto? Volevo dirle un'altra cosa. Questa sera una giornalista mi ha espresso il desiderio di incontrarsi con lei. Non ho potuto evitarlo. Le sue cronache mondane sono molto seguite e questa mi pare un'ottima promotion. La troverà una donna molto interessante, molto interessante. Mi creda, è una creatura piena di fascino ed è molto contesa nei salotti di Vienna. Avrà modo di constatarlo. Signore, c'è di là quella persona che desidera parlarle. Va bene. Lupus in fabula. Sorpreso di vedermi? Non doveva fermarsi di più a Vienna? Sì, certo, è vero, ma è anche vero che in questa città ognuno dice ciò che la forma impone di dire. Io ai salotti di Vienna preferisco la vita di campagna. Aspettavo questo giorno con impazienza. E adesso vivo una stagione decisamente diversa della mia vita. E ho perso qualsiasi interesse mondano. Sì, capisco, ma mi raccomando, non perda l'ispirazione. Non posso perderla. Così lei imparò ad amarlo come una bambina felice.
E lui, che nient'altro poteva offrirle, ritrovò la vita. La natura sconfitta chinò il capo. È un miracolo che sia ancora vivo. Non so se sia un bene per lui. Non sarà mai più un uomo. Eva? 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 Eva?